Piaggio 1, piaggio 2, piaggio 3 Ma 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 Oh che affare? Oh buonasera Eeeh quanta gente qui ha stasera Natale Eeeh tu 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 Natale! Dippo si tu hai? Ma niente quella mattina! E' la lì che costa dura che tu hai Oh si beh che affare ma Un sindaco li ha intagni stasera? No! Un è nenta? Oh bella ma l'hai visto stasmanna Hai visto il sindaco? Si si l'hai riconosci Si si E' la lì che si mangia Eeeh Non si mangia? Mi l'hai visto in breve T'hai visto in breve? Eh si eh E' la lì che si è? E' la lì che mi hai fatto? E' la lì che mi arriva no? Ah si beh che affare Non va bene che ho il posto E' la vago da qui Ah Ah si beh Devo stare qui Mio devo stare qui Ahhhh Natale! Oh! Cosa ti fai lì? Me lo dice un mego Cosa ti dice un mego? Che un mego mi dice che devo mangiare di una fritta Di una fritta? Di una fritta fresca E che fritta ti trovi lì? Una brigna Ma vieni qui luco! Oh! Scusa! Oh! Si venga a fare Ah! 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 Specia! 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 Bene! Andate da lì! Dall'altra parte! Ma all'altra parte! Da chi? Ma chi da onde ha? All'atrizia! All'atrizia! Specia! Forse alle tuoi eh! Prima all'atrizia poi a sinistra! Prima all'atrizia e poi a sinistra! Scusa! Tutte due insieme! Assciutamente te dà insieme! A manziata che non basta che tu hai che sono essenziale sia! Specia! Che ho una bruma eh! Unne, due e tre! Eccolo qui! Oh! Vada! Alla faccia! Vada a faccia! Che meraviglia! Vada a fare! Oh! Che... Per te a posto! Per te a posto che hai detto si combinò! Ah! Per te a posto? Per te a posto! Insomma! Basta! Chi siete! Cosa state combinando? Oh! Generali! No, signorina, non generale. Comandante? Signorina. Signorina, buonasera, buonasera. Piacere, piacere. Felice Natale. Sì, anche io sono felice. Eh, io un po' meno, comunque. E sì che anche tu sei felice. E sì che sono felice, tu sei felice anche te? Ma io sono felice perché sono felice ma sono Natale. E io sono felice perché sono felice ma non sono Natale. Ma tu sei felice di nome e di fatto? Allora dici te, se mi chiamavo Paperone Paperone ero più felice. Oh, siga, fuori. Basta, non urlate. Oh, scusi, è generale, scusi, scusi. Signorina come prima. Ma è colpa sua, è colpa sua, è colpa sua. Sì, sì, sì. Noi siamo due poverini, un po' ciechi, non ci vediamo. E fin lì. Lui è anche non sentente. Cos'è? È non sentente. Non sentente. Le surdu! Ah, non udente! Che dente? I dici e vuma, come dici le neve! Non mi avete capito? Si dice non udente, nel senso che non avete l'udito. Non me l'avevi mica detto? E che cosa? Che ti metto il dito? Ma cosa dici? La dici le? Oh, basta, state rovinando lo spettacolo. Ma mi hanno 10 idea, dico di noi. Ma da me mi spavano le nadesi, eh, Sera. Basta, basta, state veramente rovinando lo spettacolo. Vado a cercare qualcuno che vi faccia uscire. Abbiamo i biglietti! Abbiamo i biglietti! Sette, sette, felice. Sette, sette, felice. Sette, otto, felice. Felice, felice! Devi stare qui, devi stare qui. Un, due, tre. Oh, si venga a fare. Spesso che ora devo stemmer... Sì, basta, esca lì! Oh, si venga a fare. Uccide, che io sono una venta. Devo stemmer anche me. Spesso, eh. Spesso, un minuto. Devo stemmer un minuto. Cos'è fai? Ah, devo stemmer. Della testa! Ah, so. Ma te li scemmo, eh? Ah, ma... Hai la luce, dalle persone. Devo essere... Hai la luce, la luce, la luce, la luce. Eh, la luce. E ti che te! E mia, sono me! E ti che te! E mia, sono me! Ah, saranno noi altri. Ah, mi spiagano. Ah, che a fare, che a fare, che a fare. Spiaggia, che... Spiaggia, che... E io sempre si pioge, chi che... Ancora che si pioge? Ah, sono pioge. Sono pioge un po' particolari miei, eh. Ti provo con il DT? Le porto, le porto. Ah, sono pioge... Sono pioge cleptomani miei. Pioge cleptomani? Cleptomani. I gratan. Ah, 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 ah. E poi va a cagare sta partita. Eh, la scissa mia, la scissa mia. Ah, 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 che valo, che valo. Che valo. Felice. Felice. Vi è matato il moscone. Ma, mi avrò anche i piedi, ma tu hai i baboli in te i cervelli, eh. Hai i baboli? O che è un moscone, non l'hai moscone. Allora lì. Allora lì. Allora lì. Allora lì. Le vedi? Allora le vagonette. Tò un po' fermo? Tò fermo? Fermo? Tò fermo? Cos'è te fai? Tò fermo? Cos'è te fai? Natale? Dò ti te? Natale? Tò sito, balurdo. Mi rampò, moscone? Mi rampò? Lendo veia? Ah, mi rampò il moscone. Eh, lì, va bene. È proprio vero, eh. Che dicevo che non c'è un teatro. Le mi stacco proprio. Mira, mira, mira. Ma che dico se ti vedi? Mi ha come io. Nenta. Ah, volevo vendirmi. Natale? Oh. E la vuoi operai. La terra è contadina e venga a scaramacare. Ecco. Sì, ma bella che ha posto. Tocco me bevi verso stasera. Anno al mattino. E lì c'è. E lì c'è. E lì c'è. E ora stai a vedere che tu vai a posto e dai i brigni. Sono due a posto stamattina. Qui era la Marisa. E la moglie di sindaco? La moglie di sindaco. Brava, eh. Brava. Santa donna, santa donna. Però sostanzialmente mi ha mandato a cagher. Oh, sì, bella che ha fare. E non ciò. E non ciò i tempi da vota. Eh, dai proprio ragione. Mi ricordo che la volta quando io ero giù. Se ti ricordi? E non ciò i tempi da vota. Eh, non ciò i tempi da vota. Eh, che ha fare, che ha fare. E ora si conti ti fai con i brigni. Ma possiamo mangiare a Natale. Non voglio? No, grazie. Ma a Natale. A Natale. E ti mangiare i brigni a Natale da solo? Ma devi venire a mangiare la camea a Natale. La camea. Eh, la camea. Io ho tutta la famiglia. Tutta, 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 tutta. Che c'è l'entra, tu? Pronto? Pronto? Sì, ciao. Sono fagghe. A te che fagghe? Dicite. A suscaramacai. E non dite. Aucine. Aucine? Sì. Antevego. Perché te ischiamo? Guardate la tutricha. Antevego, sarà un pochionato, un pochion basso. Alla tutricha. Stassetti. Fuma che ha sveggo una ferra. Sì, ha sveggo una parola. Eh, va bene, ciao eh. Ah.